E venne l'ora del primo scettro, e venne il giorno che sigla ufficialmente il ritorno del Bardolino, anche se di Real si tratta, nel palcoscenico regionale e anche nazionale del calcio dilettantistico e professionistico femminile. La giornata di una giovane formazione voluta da Marcello Battistoli, Paolo Brunelli, Fiorenzo Peretti, Federico Fainbinda, senza dimenticare il direttore sportivo Vettore Conati, che in nemmeno un anno di vita ha vinto praticamente tutto quello che c'era da vincere per la categoria disputata. Campionato, manca un punto per la matematica, ed ora Coppa Veneto. Quest'ultima in una gara, quella di martedì 1 maggio sul Neutro di Pernumia, che ha visto l'11 di Grazia Trentin battere le quotate avversarie del Caralpen Belluno per 3-2 in 90 minuti di fuoco, dove le lacustri sono sempre state in vantaggio, siglando definitivamente la rete della vittoria in piena zona Cesarini con Bomber Darry. La gara, dopo una prima fase di studio all'insegna del reciproco rispetto, al 18° è la punizione di Darry a spezzare l'equilibrio e portare in vantaggio il Real Bardolino. Vantaggio che dura poco grazie al fulmineo contropiede di Paganin che sigla il pari da parte della Caralpen. Nella ripresa è Real a ingranare la quinta e tornare in vantaggio già al primo minuto di gioco con la splendida rete di un indispensabile Hacker. Belluno che non demorde e raggiunge il pari al 37° grazie a una funambolica percussione dalla sinistra di Del Bosco, in più che sospetta posizione di fuorigioco, la quale supera tutti, Sartori compreso, per il nuovo pari della formazione di Mr. Scott. Ma quando tutto sembra fare presagire ai supplementari, ci pensa ancora lei a sistemare la pratica al 48°, ovvero Darry, che direttamente dal calcio piazzato sigla il 3-2 finale e porta in paradiso le ragazze di Grazia Trentin. Sì, è una partita combattutissima da entrambe le parti, una partita difficile in quanto non conoscevamo le avversarie e si sono dimostrate subito una squadra molto fisica e niente, ce la siamo giocata proprio fino all'ultimo minuto. E se posso dire ce la siamo meritata perché comunque abbiamo combattuto dal primo all'ultimo anche in condizioni un po' di difficoltà perché sappiamo che veniamo da partite dove siamo rimaste molto sotto pressione, dove le ragazze erano affaticate. Quindi io adesso oggi mi sento di dire un grazie a tutte le ragazze. E primo obiettivo raggiunto, penso che la società sia felice. E niente, posso fare un pensiero alla mia famiglia, ecco, grazie.